In nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo, un bacio a Gesù. Amen. Dei loro agenti maligni che agiscono per distruggere e perseguitare la Chiesa di Cristo, sposa dell'agnello immolato. Metti in fuga tutti coloro che non devono rimanere al nostro fianco, che ci colpiscono nella mente, nel corpo e nell'anima con le loro azioni malvagie e la loro vita negativa senza Dio. Allontana ogni menzogna, ogni falsità e ipocrisia, liberandoci dalle false amicizie, da quelle persone che tramano lacci inganni contro di noi, che se ne approfittano si fanno beffe della nostra benevolenza. Confidiamo nel potere della tua intercessione davanti al trono di Dio, nella certezza che il Signore ci libererà da tutti questi mali e pericoli dell'anima del corpo. Regina potente del Sacratissimo Rosario, Regina degli Angeli, prega per noi. San Michele Arcangelo, difendici nel combattimento, perché non periamo nell'estremo giudizio. Amen. San Michele, difendici. San Gabriele, fortificaci. San Raffaele, guariscici da ogni male. Angeli e santi tutti, in particolare angeli nostri custodi, pregate per noi. San Giuseppe, padre putativo di Gesù e vero sposo di Maria, prega per noi e per i moriboni. Sangue preziosissimo di Gesù, estingui le fiamme del purgatorio. Anime sante del purgatorio, pregate per noi. Oggi è domenica 13 febbraio 2022. Come al solito è una bella giornata, come sempre, e la siccità è totale, è proprio totale. Il fiume Musone è quasi secco, il fiume Po è secco, tutti gli altri fiumi è secchi, l'Italia ormai è un deserto. Quindi chiediamo a Gesù la grazia delle precipitazioni piovose, affinché piova e nevichi. Ti chiediamo questo, Gesù, questa grazia. Bagna la terra, che è arza e arida, ma soprattutto i nostri cuori. I nostri cuori sono arzi. Arzi secchi, mancanti d'amore. Gesù, aiutaci ad avere la tua acqua dell'amore, perché senza acqua noi non possiamo sopravvivere. Meditiamo i misteri della gloria. La risurrezione di Gesù dai morti, Padre nostro che sei in i cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo i nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave Maria piena di grazia il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo tempo, Gesù, Santa Maria, Madre del Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, dei secoli, dei secoli, Amen. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco, dall'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia, e per i nostri cari defunti, eterno riposo, donna loro, Signore, risplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace, Amen. Eterno riposo, donna loro, Signore, risplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace, Amen. Eterno riposo, donna loro, Signore, risplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace, Amen. Nel secondo mistero della gloria si contempla l'assunzione di Gesù al cielo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimette a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori. Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male, Amen. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo regno, Gesù. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi peccatori, adesso, nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo regno, Gesù. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi peccatori, adesso, nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo regno, Gesù. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi peccatori, adesso, nell'ora della nostra morte, Amen. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù Santa Maria, madre del Dio, prega per noi peccatori Adesso nell'ora della nostra morte, amico Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù Santa Maria, madre del Dio, prega per noi peccatori Adesso nell'ora della nostra morte, amico Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori Adesso nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori Adesso nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo primo Gesù Santa Maria Mare di Dio prega per noi peccatori Adesso nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen Gesù perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco e dall'inferno Porti in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia O Maria Regina della Pace prega per noi Nel terzo mistero della gloria si contempla la discesa dello Spirito Santo su Maria agli Apostoli E chiediamo Gesù di far scendere anche su di noi lo Spirito che ci liberi dal male Lo Spirito Santo, ci liberi dal male E ci guarisca Da ogni cosa brutta Padre nostro che sei in i Cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo, così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimette a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo i nostri debitori Non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Sta a dormire, sta al maiale C'è il raffreddore Vedi, sogna Sta a sogna Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen Gesù perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dall'inferno Porti in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia O Maria, Regina della Pace, prega per noi Nel quarto mistero della gloria si contempla l'assunzione di Maria in cielo Padre nostro che sei nei cieli, si ha santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti Come noi le rimettiamo i nostri debitori E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia Ora un po' il tacchino che monta quell'altro tacchino Ruspa, ruspa Se prepara Buono coloriti Buono coloriti Vedi la sottomessa Vedi la sottomessa Adesso manda il tacchino La natura Vedi La natura Nel quarto mistero della gloria Si contempla la Madonnina assunta in cielo, anima e corpo Padre nostro che sei nei cieli, sei santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetta a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori Non ci indurre in tentazione, ma liberci dal male, Amen Ave Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso, nell'ora della nostra morte, ame Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso, nell'ora della nostra morte, ame Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte e ame. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte e ame. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte e ame. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo crembo Gesù. Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte e ame. Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Ame. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Ame. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Ame. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Ame. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Ame. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo Gesù. Santa Maria, Mare di Dio, prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte, Amen vedi anche il pavone adesso è in calore, vedi? ha aperto tutte le piume nel quinto mistero della gloria si contempla l'incoronazione di Maria Regina dell'universo guarda quanto è bello il pavone, tutti i sfumatori fosforescenti, metallizzate guarda che roba, è bellissimo il suo pavone Padre nostro che sei nei cieli, si ha santificato il tuo nome venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come il cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo i nostri debitori non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male, Amen Ave Maria piena di grazie al Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, ame Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte, ame Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, ame Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, ame Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori adesso, nell'ora della nostra morte, Ame Ado Maria, piena di grazia, il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori adesso, nell'ora della nostra morte, Ame Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Ame Gesù perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco e dall'inferno porti in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia, O Maria, Regina della Pace, prega per noi un Padre ave gloria, secondo le intenzioni della Madonnina le nostre richieste è Gesù, col Salve Regina Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza, nostra salve a te ricoriamo, Niesuli, figli di Eva a te sospriamo, gementi piangenti in questa valle di lacrime orso dunque, avvocata nostra, rivolge a noi con gli occhi tuoi misericordiosi e mostrici dopo quest'esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno o clemente, o pia, o dolce vergine, Maria Padre nostro che sei nei cieli, sei santificato il tuo nome venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indore in tentazione, ma liberaci dal male, ame Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori adesso, nell'ora della nostra morte, ame gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo come era nel principio, ora è sempre, nei secoli dei secoli, ame ringraziamo al Padre Eterno che ha creato questi volatili stupendi, bellissimi con tutte queste sfumature di colori e queste piume meravigliose guarda che roba affidiamoci alla misericordia di Gesù, confidiamo in Lui sempre e tutti i giorni vedi il tacchino se deve accoppiare e anche e anche il pavone, vedi io credo in Dio, Padre Onipotente, creatore del cielo e della terra in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore il quale fu concepito di Spirito Santo nacque da Maria Vergine patì sotto Ponzio Pilato fu crucifisso, morì e fu sepolto discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onipotente di là verrà giudicare i vivi morti credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica la comunione dei Santi, la rimissione dei peccati la risurrezione della carne e la vita eterna Amen Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo in espiazione di nostri peccati e di quelli del mondo intero Per la Sua dolorosa Passione Abbi Misericordia di noi del mondo intero Per la Sua dolorosa Passione Abbi Misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Parole bello adesso, guarda. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo delettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Quel poro maiale mi sa che sta male. Non può essere, è pustà che dorme l'uscita russa, non vede e guarda nessuno. No, boh, è strano eh. Sa quanto sarà buono a mangiarlo pure tu. Ecco. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo figlio e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre io ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo In espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre io ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo In espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre io ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo In espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi e del mondo intero Santo Dio, santo forte e santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero Santo Dio, santo forte e santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù Come sorgente di misericordia per noi confido in te Gesù confido in te ora e sempre Amen Dal Vangelo secondo Luca 6, 17, 20, 26 In quel tempo Gesù, disceso con i dodici, si fermò in un luogo pianeggiante C'era gran folla di suoi discepoli e gran moltitudine di gente da tutta la Giudea Da Gerusalemme e dal litorale di Tiro e di Sidone Ed egli, alzati gli occhi verso i suoi discepoli, diceva Beati voi, poveri, perché il vostro è il regno di Dio Beati voi, che ora avete fame, perché sarete saziati Beati voi, che ora piangete, perché riderete Beati voi, quando gli uomini vi odieranno E quando vi metteranno al bando e vi insulteranno e disprezzeranno Il vostro nome come infame, a causa del figlio dell'uomo Rallegratevi in quel giorno ed esultate Perché ecco, la vostra ricompensa è grande nel cielo Allo stesso modo, infatti, agivano i loro padri con i profeti Ma guai a voi i ricchi, perché avete già ricevuto la vostra consolazione Guai a voi, che ora siete sazi, perché avrete fame Guai a voi, che ora ridete, perché sarete nel dolore e piangerete Guai, quando tutti gli uomini diranno bene di voi Allo stesso modo, infatti, agivano i loro padri con i falsi profeti Amen Parole del Papa Domandiamoci, vogliamo davvero la santità O ci accontentiamo di essere cristiani Che credono in Dio e stimano il prossimo ma senza esagerare Insomma, o santità o niente Ci fa bene lasciarci provocare dai santi Che qua non hanno avuto mezze misure E da là tifano per noi Perché scegliamo Dio L'umiltà, l'amitezza, la misericordia, la purezza Perché ci appassioniamo al cielo piuttosto che alla terra E da là tifano per noi